Era bellissima la chiama E lo so C'è lì una allegria che è stata in piedi Mi piacerebbe una giunta E' nata E' nata a prendere il primo lato Questa era Oh mio Dio Ok ok, io riesco Qua era una presa con la Gaia Io stiamo in aria Non potete fare una lanza Adesso con quella E' così Ma quella è di mio ritiro di Silva Che la tippa è finita e spaccata là in aria Beh, era quella di Van Helsing Che Young ha detto che era brutto Ma è brutta lui E' oltre a fa' Milangelo Ma non davanti Si vede l'apertura della gamba Deve avere apertura Gaia devi tirare giù la testa Se non la tagli, vero Si ma il profilo si vede il naso Vai a cagare, dai fai l'angelo Mina, mina, pieta Mina, mina, pieta E' un entro portato E' un entro portato Ho già fatto il piccione Ho portato il piccione Ti ho già portato il piccione Ho fatto l'anatra L'anatra Donse, fammi quando prendi per il sgosto Ciao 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 Ciao